10 5 4 3 2 1 vai 50 al cartello sinistra piena per sinistra 3 più in destra 4 lunga 30 destra piena in sinistra 3 in destra 4 per al palo sinistra 3 150 vista al cartello destra piena affidati in 50 sinistri più 50 dal muro destra piena in attento sacca al biris sinistra 1 per destra 2 corta apre 50 al pilone sinistra piena 30 attento stacca la casa in versione sinistra vai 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 30 al palo ritardo da destra 4 più lunga lunga 50 al garage feed di sinistra piena 100 100 al bivio attento 150 vista sconnesso 10 per destra 2 più sconnesso 50 sinistra 3 per destra piena fidati l'osso 30 destra 3 più per sinistra 4 lunga in destra piena in destra piena 50 più 70 50 più 70 sconnessi al piantone fidati destra piena in sinistra piena 50 al dosso destra piena attento sporco per sinistra 3 più in destra 3 più apre 30 destra piena per muro sinistra 3 più apre non tagliare 50 alle vetulle fidati destra piena per attento sacca destra 3 più più corta 50 sinistri al muro sinistra piena in destra piena in sinistra piena per fidati destra piena e 30 alle rocce sinistra 4 più più per cemento destra 3 più più corta non tagliare per sinistra piena in destra 3 lunga gira non tagliare per 2 50 sinistra piena 70 sinistra piena per attento al vuoto sinistra 3 più non tagliare per destra piena mamma mia orcodio mamma mia per destra piena per vivio destra 4 tieni 30 sinistra 4 più apre per sinistra piena per sinistra piena 70 destri alla casa destra 4 più più fidati apre 70 allo scolino occhio chicane entrata destra per 3 elementi testa Luca testa e al garage sinistra 5 fidati alla piazza ci manca la piazza la piazza stacca destra 1 casa sinistra piena inattento destra 3 più corta per destra 3 più per fidati sinistra piena lunga 50 sinistra piena per destra piena muro stacca attento tornante destro per sinistra 4 più per destra piena per sinistra piena occhio che balla dietro al piazza attento sacca destra 2 subito tornante sinistro continua sinistra piena per destra 4 piena lunga no destra 4 cartello sinistra 3 in destra 4 lunga per specchio attento sinistra 2 più corta 30 sinistri per viri destra piena 50 alla casa fidati sinistra piena 30 al palo giallo attento destra 2 in sinistra piena per destra piena lunga fidati 30 rail sinistra 3 più corta per scende destra piena per fidati sinistra piena 2 tempi in destra piena in stacca sinistra 3 più più per sinistra piena 3 più più per sinistra piena 30 al muro destra 3 più più per sinistra 3 più lunga gira 100 vista al cartello destra piena in sinistra piena in attento stacca forte il tornante destro 70 alla casa fidati sinistra piena però al palo fidati destra piena apre 150 a rail attento destra 3 più gira in sinistra 4 più più lunga gira 50 e occhio chicane entrata destra 3 le 20 al palo destra 3 per sinistra piena 50 ai bidoni destra piena vai in destra 3 gira attento sinistra 3 30 sinistra piena per destra piena in sinistra piena in muretto destra 3 più più in sinistra 3 più in destra 3 più per pallo giallo sinistra 2 50 scende rail destra 2 gira molto tornate sinistro 30 sinistra piena diventa 4 per casone sinistra 3 meno meno 30 sinistra 3 per ritardo molto destra 3 non tagliare per muretto sinistra 3 più in destra piena alla casa fidati sinistra piena 50 destra 3 in sinistra piena 50 e al palo sinistra 3 lunga gira molto chiude in subito tornante destro 50 e allo spazio sinistra piena 30 rail destra 3 lunga lunga gira tieni 30 e attento tornante sinistro per destra piena 50 e fidati sinistra piena lunga tieni sconnesso per cartello sinistra 3 più meno per bidone in ritardo a destra 2 gira continua piena bravo Kevin in specchio sinistra 3 fidati 100 ai bidoni stacca sinistra 3 più per destra piena per destra piena sconnessa 50 dal cartello sinistra 3 più per destra piena sinistra piena per albiri attento sinistra 3 meno 50 50 albiri sinistra 3 continua piena per destra 4 più fidati tieni 50 stacca tornante destro 30 muro sinistra 4 più in destra 4 più in sinistra piena 30 e al pallo destra 2 gira in sinistra piena in destra piena in sinistra 4 per sinistra 4 più per destra 2 in subito birri tornante sinistro continua sinistra 3 più per destra 4 più per muretto destra pieno fidati 50 il saccaforte tornante destro apre 70 e fine 5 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 6 6 6 7 7 9 8 9 9 10 10 11 11 Grazie a tutti. Grazie a tutti.